buona giornata con l'almanacco barba nera oggi è il 5 settembre si ricorda la beata teresa di calcutta il nome teresa è di origine incerta alcune ipotesi lo riconducono ai termini greci teros estate terizzo mietere o terrao cacciare ma anche al nome di terasia un'isola dell'arcipelago di santorini dice il proverbio ricchezza non fa gentilezza sono nati oggi il re sole luigi 14 freddy mercury rachel welch il 5 settembre 1698 lo zar pietro primo di russia impone una tassa sulle barbe tutti gli uomini eccetto sacerdoti e contadini devono pagare 100 rubli l'anno per portarla nel 1997 all'età di 87 anni muore madre teresa di calcutta infine il 5 settembre 2007 le sonde voyager 1 e 2 compiono 30 anni di attività ininterrotta antoine de sante xupery ha detto amore non è guardarci l'un l'altro ma guardare insieme nella stessa direzione arrivederci da barba nera dal 1772 l'almanacco più amato d'italia all'almanacco più amato d'almanacco più amato d'italia